Soli tra le creature sappiamo di fluire dalla nascita alla morte. Educhiamo ogni nuova mente a essere profonda come oceano, cristallino, da una sponda all'altra, traspare l'abisso. Parliamo dei nostri bambini prima che nascano, li portiamo a scuola prima di tenerli in braccio. Pieghiamo i loro vestiti, allestiamo il letto prima che si sveglino. Per loro costruiamo strade prima che camminino e dalla malattia li difendiamo prima che abbiano soffiato il respiro. Per dieci lune crescono, lei nell'utero e intanto il mondo può invecchiare di diecimila anni. Quando i bambini nascono, mani di muratori, governanti, meccanici, piloti, architetti, amministratori, autisti, giardinieri, si tendono insieme per accoglierli. L'eroe che torna dall'esilio non riceve ovazione più calorosa, nessun presidente sale in carica con preparativi più scrupolosi, nessun vincitore sarà più celebrato. E ora li uccidiamo! Una volta rimanevano i superstiti per raccontarci che il mondo era diventato improvvisamente una stanza dei giocattoli.